Nino! Come ti chiami? Gianni, piacere. Lui e Nino, ti sei fatto un nuovo amico? Tantelli, papà! Tantelli, papà! Tantelli, papà! Tantelli! Che erano per questi due sceni? Non so, non so cosa. Te lo sei scordato che già hai rovinato la vita a un altro ragazzo? Ora che fa? Cioè, vuoi rovinare pure l'amico tuo? Cerca piaggio a Nuzza, vero? Siete tranquilla, mamma. Su cose che capitano, chissà? No, Nino, sono... Sono stranizie che non devono capitare. Bisogna stare attenti. Tantelli! Che più a volte è cominciato in te... Capione del mondo! Ieri, che siamo ancora in tempo per riparare tutto così. No! Ma si può sapere che deve essere successo? E lepete. E lascerò stare! Andate. Oh, io a te non ti voglio perdere. Non manco io. Uno che si fa di nascosto si può fare per cent'anni. Ma con te... Ma con te... Ma con te... Ma con te...